il viaggio. Per il fanciullo appassionato di carte e mappe, l'universo è pari alle sue immense brame. Come è grande il mondo al chiarore delle lampade e come piccolo il mondo agli occhi del ricordo. Un mattino, ecco, partiamo col cervello in fiamme e il cuore gonfio di rancori e amari desideri e ce ne andiamo, cullando al ritmo delle onde sul finito dei mari il nostro infinito. C'è chi è lieto di fuggire una patria infame o la sua orrenda culla, chi ancora, da astrologo annegato negli occhi d'una donna, la tirannica Circe dai pericolosi incanti, s'inebria di spazio, luce e cieli ardenti per non essere mutato in bestia. Un ghiaccio che lo morde e il sole che l'abbronza cancellano a poco il segno dei baci. Ma il vero viaggiatore è soltanto chi parte per partire, col cuore lieve, simile a un pallone, chi non si separa mai dal suo destino e senza sapere perché, dice sempre «andiamo». Chi nutre desideri a forma di nuvole e sogna ebbrezze come un coscritto al suo cannone, ebbrezze immense, mutevoli ed ignote, di cui lo spirito umano non sa neanche il nome. Siamo come la trottola che turbina e la palla che rimbalza. Ma che orrore! Anche nel sonno ci tormenta e rotola la curiosità, come angelo crudele che sferza dei soli. Che destino singolare, senza meta fissa. Cosa importa se è qua o là, c'è o non c'è? Come corre sempre da pazzi l'uomo per trovare pace e come non è stanca mai la sua speranza. La nostra anima è un tre alberi che cerca la sua Icaria. Una voce echeggia là sul ponte, vigila! Da una coffa un'altra ardente e folle grida: amore, gloria, felicità! È uno scoglio, dannazione! Ogni isolotto segnato dall'uomo di fedetta è un Eldorado promesso dal destino, ma l'immaginazione che s'appresta all'orgia trova uno scoglio nel chiarore del mattino. Povero amante di chimerici paesi, marinaio ubriaco, inventore d'Americhe, vuoi che ti metta ai ferri o ti getti in mare? Certi miraggi fanno più amaro l'abisso. Così un vecchio vagabondo sogna paradisi scintillanti col naso in su, sguazzando nel fango. Il suo occhio stregato scopre una capua, ovunque una candela rischiari una stamberga. Che strani viaggiatori, che nobili storie leggiamo nei vostri occhi profondi come mari. Fuori gli scrigni ricchi di memorie, i mirabili gioielli fatti d'etere e di stelle. Vogliamo andare senza vela né vapore. Fate scorrere sui vostri spiriti tesi come vele i vostri ricordi incorniciati d'orizzonti. Su, divagateci un po' questo carcere di noia. Su, che avete visto? Abbiamo visto astri e onde. Anche sabbie abbiamo visto. Malgrado scosse e disastri non previsti, ci siamo spesso annoiati, come voi. La gloria del sole sul mare violetto, la gloria delle città nel sole del tramonto, accendevano sì nel cuore un inquieto ardore di tuffarci in un cielo dal riflesso seducente. Ma le città più ricche e i più grandi paesi non avevano mai quell'attrattiva di mistero di quello che il caso costruiva con le nuvole, come ci rendeva pensosi in desiderio. La gioia, si sa, dà forza al desiderio. Desiderio, vecchio albero, il piacere è il tuo concime. Mentre la scorza ingrossa e si indurisce, allora i rami vogliono vedere il sole più vicino. Ma crescerai sempre grande, albero più vivo del cipresso. Eppure
abbiamo raccolto con cura qualche schizzo per il vostro avido album. Per voi, fratelli, che trovate bello ciò che viene da lontano. Abbiamo salutato idoli con la proboscide, troni costellati di gioielli luminosi, palazzi ricamati di magico splendore che manderebbero in rovina ogni banchiere, costumi da far inebriare gli occhi, donne con i denti e le unghie tinte e giocolieri esperti di carezze di serpenti. E cos'altro ancora? Dite! Menti infantili. Dimenticavo la cosa più importante. Abbiamo visto ovunque, senza averlo cercato, lo spettacolo noioso del peccato eterno, dalla cima al fondo della fatale scala. La donna, schiava, vile, stupida e orgogliosa, che s'adora senza ridere e s'ama senza disgusto. L'uomo, tiranno ingordo, lussurioso, duro e avido, schiavo della schiava, rigagnolo di fogna. Il boia che gode, il martire in singhiozzi, la festa che il sangue condisce e profuma, il veleno del potere che snerva il tiranno, il popolo che ama la frusta che abbrutisce. Tante religioni simili alla nostra, tutte in scala verso il cielo. La santità in cerca della voluttà in cilici e chiodi, come un raffinato su un letto di piume. L'umanità ciarlona, ebbra del suo genio e folle, adesso così come una volta, che grida a Dio nella sua furiosa angoscia: «Ti maledico, mio simile padrone!» E infine i meno stolti, arditi amanti di follia, in fuga del grande gregge cinto dal destino per rifugiarsi nell'oppio smisurato. Questo è l'eterno bollettino dell'intero globo. Chiamare esperienza si fa con i viaggi. Oggi come ieri e domani, come sempre, il mondo, piccolo e monotono, riflette la nostra immagine. Un'oasi d'orrore nel deserto della noia. Cos'è meglio? Partire, restare? Resta, se puoi. Parti se necessario. C'è chi corre e c'è chi inganna, nascosto, quel nemico che vigila funesto, il tempo. Chi poi viaggia senza posa come l'ebreo errante e come l'apostolo, al quale non basta vascello o treno per sottrarsi all'infame reziario. C'è chi infine sa ucciderlo senza lasciare la sua casa. Quando poi ci metterà il piede sulla schiena, potremo sperare e gridare «Avanti!» E come quando partivamo per la Cina, gli occhi fissi al largo e i capelli al vento, ci imbarcheremo sul mare delle tenebre, col cuore allegro d'un passeggero giovane. Senti come cantano certe voci deliziose e funebri. Per di qua, voi che volete in pasto il loto profumato, è qui che si vendemmiano i frutti prodigiosi di cui ha fame il vostro cuore. Venite a inebriarvi della dolcezza strana di questo pomeriggio senza fine. Lo riconosci, dall'accento, quello spettro. Guarda come ci tendono le braccia i nostri piladi. Quella a cui un tempo baciavamo le ginocchia dice: «Nuota verso la tua Elettra per rinfrescarti il cuore». Morte, vecchio capitano, è l'ora. Su l'ancora, morte, che noia questa terra. Salpiamo. Se cielo e mare son neri come l'inchiostro, i nostri cuori sono colmi di raggi, e tu lo sai. Su, versaci il veleno perché ci riconforti. Quanto brucia questo fuoco nel cervello. Vogliamo tuffarci in fondo all'abisso. Cielo o inferno, cosa importa? In fondo all'ignoto, per trovarvi il nuovo.